Cari telespettatori, ben ritrovati qui con noi, ben arrivati anche i nostri graditissimi ospiti. Il tema è particolarmente interessante, come sempre, d'altra parte, e di attualità. Parliamo dei rincari dovuti alla guerra, puntini puntini, punto di domanda, punto esclamativo, perché dietro potrebbero esserci anche delle speculazioni, questo è stato detto più e più volte, alcuni possono essere eventualmente anche giustificati, però il risultato finale sul consumatore, soprattutto sui consumatori più fragili, sui lavoratori, sulle famiglie, sui pensionati, è veramente disastroso. Per parlare di questo abbiamo il piacere di riavere qui con noi in studio Massimo Cestaro, grazie della sua partecipazione, che è segretario SPCGIL del Veneto, e abbiamo anche Giampaolo Zanni, funzionario CGIL Veneto, grazie anche a lei. Buongiorno, grazie a voi. Guerra e rincari, tanto per cambiare, se non ci fosse la guerra secondo me ci sarebbe qualche cos'altro, perché dai non è umano, cioè, è stata dichiarata la guerra, il giorno stesso abbiamo visto i rincari ai distributori di benzina, ai vari prodotti, cioè, quelli che erano già stati comprati, tanto certo. Per fare da incominciamo, rincariamoli. Certo, noi siamo ormai in presenza da tempo di forme di speculazione, abbiamo sotto gli occhi, insomma, appunto come diceva lei, il giorno stesso in cui nasce il conflitto, automaticamente abbiamo visto l'effetto al distributore di benzina, per la verità al distributtore di diesel, ecco, perché lì c'è stato l'incremento. Perché la maggior parte delle persone ha diesel. Sì. Ecco, però faccio dire una cosa, perché siccome sento anche in questi giorni, appunto anche i suoi colleghi intervistano insomma, un po' di persone, di commentatori, insomma, e si tende ad attribuire questa scelta degli Stati Uniti a un presidente che sarebbe un po', diciamo, con qualche venerdì in meno, insomma, ecco. Cosa che probabilmente è anche vera, insomma. Ecco, no, non diciamo niente, non facciamo commenti di sorta. Non facciamo commenti di sorta. Dico che bisogna stare attenti con questa valutazione, perché ammesso e non concesso che il Presidente sia o meno sano, adesso ci penserà gli Stati Uniti a vedere, il punto è che siamo in presenza di una scelta politica che riguarda gli Stati Uniti, ma che riguarda anche tanti paesi europei, cioè America First, cioè prima l'America, è più o meno lo stesso slogan di prima gli italiani, poi ci sarà qualcuno che dice prima i francesi, sarà qualcuno che dice prima i tedeschi, di tutti questi primi, poi c'è sempre qualcuno che è più primo degli altri, e se questo più primo degli altri c'è anche una potenza economica e militare, gli effetti si vedono. Ora, il punto qual è? Che proprio di fronte a quello che sta succedendo è assolutamente necessario che ci siano gli organismi internazionali che regolano i rapporti tra gli Stati, perché questo è un elemento di garanzia per tutti, perché ormai siamo in un mondo oggettivamente interconnesso. Adesso diciamo, scopriamo che dallo stretto di Hormuz, che molti di noi non sapevano neanche dove fosse, da lì dipende, diciamo, l'economia di larga parte del mondo. E il problema è che queste scelte poi hanno un effetto e una ricaduta sulle persone che sono quelle che magari proviamo a vedere adesso, cioè gli aumenti vertiginosi delle materie prime, sapendo che quando si incide su benzina e gasolio si incide sul trasporto, e quindi il trasporto incide sui costi alla distribuzione, significa il riscaldamento, significa la corrente elettrica, significa le condizioni minime che le persone hanno rispetto alla propria esistenza. E i dati che abbiamo registrato preoccupano non poco, non sono solamente dati nostri, sono dati che vengono fuori anche da organismi internazionali e dicono che se la situazione continua ad andare avanti in questi termini, la ricaduta sulle persone e naturalmente sulle persone normali e ancora di più sulle persone più fragili e quindi più vulnerabili rischiano di essere ricadute pesantissime. Come spesso succede, quelli ricchi diventano ancora più ricchi e le persone normali e le persone più fragili subiscono gli effetti pesantissimi della crisi.
già avevamo diciamo, qualche preoccupazione rispetto all'incremento dei prezzi prima del conflitto in Medio Oriente. Adesso la cosa sta diventando molto ma molto preoccupante. Naturalmente noi tutti confidiamo sul fatto che ci possa essere una soluzione da qui a breve, ma gli esperti dicono che anche nel caso in cui ci fosse una soluzione da qui a breve, gli effetti, diciamo l'onda lunga della crisi rischia di pesare sulle persone ancora per parecchio tempo. Quindi diciamo bisogna stare accorti, cioè quando si fanno queste scelte, quando gli elettori insomma, fanno delle scelte diciamo per primeggiare e quindi quella forza o quell'altra politica che ti dice che noi dobbiamo essere i primi, attenzione insomma, perché poi come dicevo prima c'è sempre quello che è più primo degli altri e dobbiamo capire, e soprattutto gli europei, che occorre avere una condizione tale per cui i rapporti economici e i rapporti commerciali devono essere regolati non con la forza delle armi ma con la forza del libero scambio, delle capacità che ogni paese ha, altrimenti gli effetti rischiano di essere quelli che magari tra un attimo vediamo con le slide. Però a me sembra che siccome periodicamente, ormai ripetitivamente, qualsiasi cosa possa succedere va a cadere sulla dinamica dei rincari, ma qualsiasi cosa, ci può essere una tempesta, un diluvio, un evento atmosferico anziché un evento bellico, sociale, pandemico, tutto, che per carità siamo globalizzati e quindi oneri e onori. Però dietro, l'ha detto anche lei in esordio, speculazioni e i sindacati anche a livello europeo, le associazioni dei cittadini, dei consumatori non possono in qualche modo intraprendere delle azioni perché ci sia una governance di controllo di queste impennate in modo che anche i prezzi non siano sottoposti a un algoritmo dove appunto c'è sempre qualcuno della filiera che va ad arricchirsi e poi i produttori di base non ne traggono grande giovamento, così almeno sembra per adesso, e il consumatore finale è quello che ne subisce tutti i danni. Ma noi quello che possiamo fare è chiedere che i governi a livello nazionale e a livello internazionale facciano il loro compito, cioè nel senso come sindacato non abbiamo una autorità da poter esercitare però una in questo forza senso. Magari di pressione di numeri. E la pressione è quella che proviamo a fare, devo dire, anche in Italia, diciamo, e non solamente in Italia, insomma, abbiamo chiesto che i governi si operino per avere un controllo sui costi, perché la cosa che diceva lei è vera, cioè ogni sternuto produce un effetto pesante sui consumatori. E qui è chiaro che diciamo, si scambia l'idea del libero mercato e quindi da libertà di impresa eccetera col fatto che comunque un elemento di governo e di controllo dovrebbe comunque esserci, perché ripeto stiamo parlando delle condizioni immateriali delle persone e di elementi essenziali per la vita delle persone. Perché quando il prezzo della frutta e verdura arriva ai prezzi che abbiamo, dopo appunto lo vediamo, il gas per riscaldamento aumenta percentualmente in maniera vertiginosa e ormai c'è un dato anche europeo, dicono che già oltre 47 milioni di persone nell'Unione Europea non hanno i soldi per il riscaldamento. Ora, noi siamo un paese che sta diciamo a sud e magari lo risentiamo meno, ma tutti quei paesi che stanno a nord avere problemi di riscaldamento è una cosa seria, cioè non è che insomma quando paesi dove la temperatura in inverno va a meno 10, meno 15, meno 20 e lì si pone un problema di sopravvivenza. Per quello dico, è una massa critica molto rilevante, sto parlando di sindacati europei ovviamente che peraltro in Nord Europa hanno anche molto potere, però diciamo che c'è un potere di acquisto diverso. Certo. Che questo non va tenuto sempre in conto perché è un dato di fatto. Allora, tutto ciò premesso, do la parola anche a lei perché, oppure completiamo il discorso? No, lì se si possono vedere alcune slide, sì, abbiamo raccolto un po' di dati, diciamo c'è una prima slide che parla dell'allarme dei sindacati europei. I sindacati europei ci hanno fatto un calcolo Eccolo qua. di 1.800 euro in più all'anno
in bollette con dei costi che arrivano a superare il 12% di incremento e, come dicevo prima, 47 milioni e mezzo di persone che non riescono a riscaldare adeguatamente la propria casa. Vediamo e se un po' i rincari, infatti vediamo la slide successiva perché fa un po' paura. Quelli rincari sono quelli che, diciamo, abbiamo registrato al momento del conflitto, un po' la cosa che dicevamo prima, insomma, quindi già al momento del conflitto i rincari sono partiti. Quindi abbiamo il gas a più 19%, l'energia elettrica più 8%, il carrello della spesa più 2,2%, tenendo conto che anche qua il carrello della spesa sono sempre questi dati Istat sui quali bisognerebbe stare sempre un po' attenti, perché poi noi sappiamo che, diciamo, l'effetto sulle persone spesso è sensibilmente superiore ai dati che vengono dall'Istat. Ma se guardiamo la slide successiva, cioè gli aumenti fra aprile e luglio, c'è una previsione, le fonti sono la fonte di Repubblica ma la fonte governativa, e i dati sono impressionanti. C'è il diesel più 61%, la benzina più 57%, aerei 173%, gas naturale 271%, il gas a uso residenziale 233% e il gas naturale, quello che si importa, 433%. Ora, voi capite che questa è una proiezione costruita immaginando che la condizione permanga quella che è, cioè di conflitto in quella parte del mondo. Ecco. Naturalmente queste percentuali hanno, come dicevo prima, una ricaduta immediata sulla condizione materiale delle persone, perché è evidente che il costo del gasolio ha un'incidenza immediata su frutta e verdura, perché il trasporto avviene in larga parte su gomma, perché poi appunto il riscaldamento, l'uso dell'energia elettrica nelle case produce questa condizione per cui le persone fin dove è possibile il riscaldamento ne fanno a meno. Sì. Teniamo conto che un effetto l'avremo anche sui medicinali, non solo perché alcuni prodotti verranno limitati, ma perché anche quelli lì viaggiano e quindi cominceremo, io insomma non vorrei fare l'uccello del malaugurio, ma ad avere qualche carenza di medicinali sulle farmacie. Cioè il conflitto, appunto, insomma, uno vuole essere primo, ma però tutti noi siamo, cioè, questo ne siamo tutti consapevoli e nessuno lo vuole, perché nei poveretti quelli, c'era un messaggio prima, che lo subiscono, perché viene deciso sostanzialmente da una persona, in questo caso, o da chi vuole continuare, chi rappresenta altre persone, però vuole continuare determinati conflitti. Poi noi ci troviamo in mezzo, però forse il ruolo di tutti quelli che stanno attorno è di calmierare o agire su chi su questo specula. Perché quello è il problema. Sì, ma in effetti però qua, diciamo, adesso si perché dice sembra sempre... che non tutto passi per questo benedetto stretto. Adesso stanno venendo fuori dei dati interessanti che non tutto passa di là. Certo, perché se tutto passasse di là il mondo si fermerebbe, ma non si passa tutto di là. E quindi c'è qualcosa che non torna, perché ad esempio noi tanto gas lo riceviamo dalla Russia oggettivamente, e quindi continua ad arrivare fino a tra poco, fino al 2000, insomma tra poco tempo so che ci sarà un provvedimento, quindi c'è qualcosa su cui bisogna informarsi maggiormente, riflettere. Ma questa è speculazione nuda e cruda, esatto. Insomma non c'è ombra di dubbio. Leggo il messaggio, prima di andare in pubblicità, leggo il messaggio, se lo leggevano avanti in onda, che era appena arrivato, che non ero riuscita a vederlo. La concertazione non sempre porta a risultati veloci, nel frattempo la gente in Iran viene uccisa dal regime, cosa fare? Cosa fare? Serve una risposta. Pubblicità, poi torniamo insieme.
Allora, Massimo Cestar, chiudiamo il discorso di questi benedetti rincari. Quali sono gli effetti per i pensionati? E tra l'altro abbiamo anche una slide illustrativa al riguardo. Sì, diciamo qua parlano i numeri, ecco, quindi non so se è possibile metterli in onda, però il punto è questo qua, cioè, diciamo, visto l'andamento generale che abbiamo provato a descrivere prima, rischiamo di avere un incremento di quasi 1.500 euro per un anziano, diciamo se solamente nel 2025, naturalmente sperando che le cose cambino, e lo vediamo poi i costi energetici per energia elettrica, i costi per il gas, 470 per energia elettrica e oltre 700 euro per il gas. Bollette 710, 100 euro per la salute, se tutto va bene, 2,85 prodotti. Stiamo parlando, diciamo, dei pensionati, adesso senza fare appunto la demagogia di quelli che hanno la pensione minima, ma anche i pensionati normali che hanno una pensione di 1.200, 1.300, 1.400, con un dato come questo sui costi è chiaro che diventa una mazzata per loro e per le famiglie. E chiudo qua, insomma, nel senso che occorre necessariamente che i governi facciano la loro parte di controllo e monitoraggio, però bisognerebbe dire, ecco, che le guerre questo portano, insomma, ecco, cioè non è che scopriamo l'acqua calda, le guerre da sempre portano questi effetti. Chiaro. Alcuni si arricchiscono ancora di più, poi interviene la speculazione, come dicevamo prima, e l'effetto è sulle persone normali e pesantissimo poi sulle fasce più vulnerabili. Zanni, a lei la parola. Effetti un po' per tutti, anche per le aziende. C'è un messaggio: è vera speculazione, come sempre chi ci guadagna sono i governi, le grandi corporazioni, ma com'è possibile accettare questo? I governi devono essere i primi a giustificare questi improvvisi rincari, cioè a far fronte più che giustificare. Prego. Sì, vorrei iniziare innanzitutto con due incisi, diciamo. Il primo è questo: siamo di fronte ad uno scenario nuovo che prima non conoscevamo, dove la guerra diventa una sorta di strumento di regolazione dei conflitti di natura geopolitica, che sono sempre esistiti, però nei decenni passati, diciamo dopo la fine del secondo grande conflitto mondiale, si erano cercati strumenti per poter affrontare queste situazioni evitando la guerra. Oggi invece la guerra diventa quasi un dato normale, di normalità, e quindi l'economia ne subisce gli effetti. Abbiamo una recessione, perché questo ci dicono ormai gli studi e gli economisti a livello mondiale. Recessione vuol dire un rallentamento generalizzato dell'economia, ovviamente con effetti diversi tra paesi e tra fasce di popolazione e ceti sociali. Il secondo inciso è questo: non tutti gli stati subiscono in egual modo gli effetti di questa situazione. Ad esempio la Spagna, e non è una sorpresa, ha adottato politiche diverse da quelle scelte dal nostro governo e in questa situazione presenta dei numeri molto migliori rispetto all'Italia, che si trova ad essere fanalino di coda in questo momento per lo sviluppo economico interno nei paesi della UE. Quindi ci sono delle modalità per ovviare tutto questo? Esatto, quello che volevo dire è che tutto questo non è frutto del caso, ma è frutto di scelte ovviamente che noi riceviamo come ricaduta, perché non abbiamo purtroppo i mezzi e il potere che alcune superpotenze che oggi guidano le danze hanno nel mondo. Ed è per questo che servirebbe una dimensione europea vera di tipo politico per poter pesare nelle sorti, nelle grandi scelte, e quindi andare verso un scenario diverso da quello dell'economia di guerra, certo, o l'economia frutto delle scelte della guerra. E la seconda cosa è che comunque anche i singoli governi possono effettuare delle scelte per cercare soluzioni in questo nuovo scenario, e se vengono a seconda delle scelte che i governi fanno, poi abbiamo delle ricadute a livello sociale.
Mi spiego solo con un primo dato. Se io decido di investire in armi una quota sempre maggiore del mio PIL, del prodotto interno lordo, cioè della ricchezza prodotta in un anno in un paese, e quindi i miei conti pubblici devono in qualche modo patirne le conseguenze, e non investo in sanità pubblica, non investo in politiche energetiche e politiche industriali per accompagnare le grandi transizioni, quelle della sostenibilità e quelle delle applicazioni delle nuove tecnologie digitali e dell'intelligenza artificiale, che è l'ultima grande tecnologia che si sta applicando in tutto il mondo del lavoro. Ovvio che noi, a seconda delle scelte che i governi faranno, possiamo presentare dei dati più o meno positivi rispetto alle energie, rispetto allo sviluppo economico, rispetto alla sanità pubblica e rispetto al reddito delle famiglie. Chiaro. Messaggio, fate un'ottima informazione, ma alla fine i poveri pensionati come arrivano alla fine del mese? Ci arrivano, possono arrivarci se adesso vedremo anche a fine anno, perché insomma diciamo, questi dati e sapendo che diciamo, la rivalutazione delle pensioni che è costruito sugli indici di inflazione sono sempre sotto, la rivalutazione è sottostimata rispetto all'inflazione reale, sarà per l'ennesima volta compito nostro, dei sindacati dei pensionati, ma anche dei sindacati confederali, CGIL, CISL, perché non solamente i pensionati, dire al governo che o attraverso i contratti di lavoro, ma anche attraverso l'incremento delle pensioni, bisogna costruire una condizione per cui i trattamenti economici siano in grado di sostenere l'incremento del costo della vita. Quello che noi abbiamo visto negli ultimi anni però purtroppo non è stato così, cioè che l'incremento determinato dal governo relativo alle pensioni è sempre stato al di sotto dell'inflazione reale, e lo dico con chiarezza, noi possiamo solamente scendere in piazza e fare delle manifestazioni, perché né questo governo, per la verità neanche quelli di prima molto, non è che costruiscono dei confronti negoziali col sindacato dei pensionati per fare una discussione sugli incrementi eccetera, no, decidono la percentuale di rivalutazione delle pensioni, fine, diventa legge, e quindi noi dobbiamo, come dice, prendere atto di quella cosa lì. Naturalmente prima di arrivare lì, come abbiamo fatto ormai tutti gli anni, mettiamo in campo delle mobilitazioni, dopodiché c'è un governo che fa delle leggi, insomma, e quindi gli incrementi vengono definiti per lei. Non sono frutto di un negoziato, ecco, questo strumento, il contratto di lavoro in molti casi è frutto di un negoziato dove i lavoratori attivi possono esercitare col diritto di sciopero, eccetera, l'oppressione e via dicendo, per i pensionati no, cioè noi possiamo scendere per le strade e fare delle azioni. Mi viene da pensare, quando tempo addietro c'erano le varie formule di uscita anticipata, no, dal mercato del lavoro, che voi diceste attenzione, oppure l'opzione donna, attenzione se uno proprio non è preso con l'acqua al lavoro, cioè che non ce la fa proprio più, andate più tardi possibile in pensione, in camera più soldi possibile, perché è vero, non puoi ipotizzare o fare una speculazione di calcolo, io potrò vivere benissimo con questa pensione di un tot importo, perché capita sempre un evento per cui quella pensione di quel tot importo che pensavi ti potesse essere sufficiente non basta più, e di conseguenza ti penti poi, ma non puoi più tornare indietro, perché una volta cristallizzata la quota pensionistica, quella resta per tutta la vita restante, no? Quindi poi grande attenzione. Ne parleremo un po' più avanti, però siccome ormai le pensioni cominciano ad essere quelle costruite col sistema quasi completamente contributivo, cioè sui contributi effettivamente versati, e con il lavoro precario e saltuario che c'è in Italia tu rischi di avere delle pensioni molto povere, tant'è che su questo avremo in mente una sorta di pensione di garanzia di cui magari ne parleremo dobbiamo affrontarlo assolutamente un po' più avanti, insomma, perché il rischio di avere una popolazione povera. Allora, per andare verso la chiusura, per gli Stati Uniti quali sono, abbiamo anche una slide qua che illustra quali sono gli effetti per gli Stati Uniti e la dipendenza energetica dell'Italia. Gli effetti per gli Stati Uniti, cosa si evince? Allora, partiamo da questa slide, però poi parliamo del nostro paese, che è quello che ci interessa di più.
Questa slide ci permette di capire che quello che è avvenuto probabilmente non è frutto di malattie o non serenità psichica o psichiatrica, ma scelte calcolate, nel senso che nelle guerre c'è sempre qualcuno che ci guadagna e qualcuno che ci rimette, ed è lo scenario di una nuova economia. Nel nostro caso il dato interessante è questo: si stanno arricchendo, come è avvenuto all'indomani della guerra in Ucraina, le grandi multinazionali che si occupano di energia e chi si occupa di materie prime. C'è un'inflazione che è giocata, cioè un aumento dei prezzi che è giocato per anticipare l'eventuale ripresa dopo la crisi bellica. E questo si scarica tutto nelle aziende, nelle imprese che devono lavorare e acquistano energie e materie prime a un prezzo più elevato, e nelle famiglie, cioè nel consumatore finale. Allora i governi dovrebbero attuare delle misure per andare a prendere questa ricchezza che si sta accumulando in alcune tasche e non è frutto di investimenti o di doti, bensì di una rendita di posizione, per redistribuirla, per calmierare i prezzi, prima urgenza, e poi per redistribuirla con interventi fiscali mirati, per ristabilire un minimo di uguaglianza di reddito da questo punto di vista per la popolazione, limitando quell'aumento delle disuguaglianze sociali ed economiche che si sta verificando in questo momento, che mette a rischio la stessa vita delle persone, perché poi non hanno le risorse per curarsi, in una sanità pubblica che non arretra perché non si mettono le risorse che sarebbero necessarie per farne una reale risposta al diritto delle persone di non ammalarsi. Voi qui sottolineate la dipendenza energetica dell'Italia e imputate a degli errori. Sì, ad esempio la Spagna ha investito molto sulle rinnovabili e oggi si trova in una situazione migliore del nostro paese. Però logisticamente la Spagna è diversa da noi. Sì, però anche noi abbiamo enormi potenzialità dal punto di vista delle rinnovabili. Rischiamo invece di attribuire al nucleare una sorta di nuova ricetta che in realtà è vecchia e l'avevamo anche bocciata con un referendum molto partecipato. Abbiamo degli enormi spazi che riguardano le energie rinnovabili che ci permetterebbe di essere meno dipendenti dal fossile. Chiaro. Allora, detto questo, siamo giunti al termine. Io la ringrazio lei di questo contributo ulteriore. Grazie anche naturalmente allo SPCGIL Massimo Cestaro di averci fatto questo quadro, poi dovremo approfondirlo appunto con tutte le altre voci, quello che ne consegue. Ricordiamo sempre i numeri telefonici di prenotazione per una bella visita a una sede dello SPCGIL, che comporta anche magari un controllo della pensione per vedere se ci sono dei problemi, classici diritti inespressi. Ogni territorio, ogni provincia ha la sua sede, ma ricordatevi in ogni comune, anche i più piccoli, per cui non sono lontani da dove, più lontani di quel che pensate. Grazie ai nostri ospiti, grazie alla CGIL, grazie allo SPCGIL, come sempre a voi di averci seguito. Vi invito poi a rivedere la puntata su YouTube.